Buonasera a tutti, grazie infinite alla professoressa Di Maco della generosissima presentazione all'Accademia delle Scienze, agli altri istituti coinvolti nell'organizzazione dell'incontro e a tutti voi per essere presenti in questo pomeriggio. Quando la professoressa Di Maco e le collaboratrici dell'Accademia delle Scienze mi hanno contattato a proposito di questo convegno, subito mi hanno rivolto la proposta di parlare di un progetto svolto da me al Museo del Prado qualche anno fa. Questo come punto di partenza risultava abbastanza imbarazzante per quanto di autoreferenziale deve per forza avere. Dunque mi scuso prima di partire per quanto un po' di pubblicità di me stesso possa essere dietro, ma innanzitutto vorrei condividere con voi alcune riflessioni che partono dal lavoro all'interno di un grande museo. Qui in Piemonte, a Torino, avete anche dei grandi musei di portata internazionale. Io vi parlerò di quello che forma parte della mia esperienza, che è il Museo del Prado. Bene, così col titolo le novità della mostra Guido Reni, tenutasi al Museo del Prado nel 2023, e parto con questo intervento. Già le professoresse Di Maco e Morselli hanno menzionato diverse dinamiche, diversi problemi che hanno da fare con la figura di Guido Reni, e io vorrei introdurre magari ancora un paio che hanno da fare con l'attualità e che hanno da fare con una cosa molto evidente, ed è che noi siamo una nazione diversa. E dunque, forse qualsiasi persona in Italia che abbia una cultura media almeno sa che Guido Reni è stato un artista molto importante del passato. Questo non è il caso in Spagna. In Spagna ci vuole ancora di più di una cultura media per arrivare tra i nostri concittadini a questo punto. Dunque la partenza per noi era ancora un po' più problematica, perché Guido Reni non è per niente una figura conosciuta per il visitatore medio del Museo del Prado. È vero che noi abbiamo una percentuale molto alta di ospiti internazionali, forse attorno il 55% dei nostri visitatori non sono spagnoli, e dunque le situazioni che troviamo tra di loro sono molto diversi, ma cerchiamo sempre di valutare qual è il nostro punto di partenza, cioè qual è un po' la dinamica della società spagnola attorno alle proposte che facciamo. Dunque, questa era una prima sfida. Guido Reni da noi non è un artista noto al cittadino medio. E poi in questo 2023, anche negli anni prima, in Spagna, c'era un'altra situazione specifica, possiamo dire, della stampa culturale, ed era che già si sentiva l'arrivo di queste tendenze woke degli Stati Uniti. Un gruppo di giornalisti in ambito cultura, alcuni con tanti follower sui social, avevano cominciato a valutare il comportamento, il modo di essere degli artisti del passato visto dalla moralità del XX secolo. Allora, tutti quanti cerchiamo di avere una conoscenza storica seria. Sappiamo che non ha senso applicare le categorie morali di oggi a persone che hanno vissuto 3, 4, 5 secoli fa. Ma questo modo di procedere, come sicuramente a voi vi è noto, di solito attira molto l'attenzione. E in questa situazione un uomo non sposato che abitava con la mamma, super cattolico, tirchio, con tante altre cose dietro, non era particolarmente simpatico. E queste tendenze del giornalismo culturale lo accentuavano ancora di più, e soprattutto si parlava di un elemento che a quei di voi che siete veramente molto dentro della figura di Reni vi sarà notissimo, ed è un certo passaggio, e questo dopo abbiamo qui la massima esperta in questo che è la
la cara collega Giulia Iseppi, quando si parla della bottega di Guido Reni, in un certo momento si trova una testimonianza di come lui non faceva passare nessuna donna all'interno della bottega con l'unica eccezione della mamma. E allora, se vogliamo sottoporre questo a un'analisi psicoanalitica, potete arrivare a delle conclusioni tremende e soprattutto in questo contesto, possiamo dire, di un certo wokismo nel giornalismo culturale spagnolo, era stato approfittato per parlare di Guido Reni come un forte misogino. Dunque, anche questo è una cosa che dobbiamo prendere con molta cautela, perché ovviamente i parametri della vita, dei rapporti uomo-donna, del modo di interagire, delle classi sociali in quel periodo, non lo possiamo per niente estrapolare e analizzare dal punto di vista di oggi. E poi la cosa de perché non entrava nessuna donna tranne la mamma nella bottega, è una cosa che sicuramente Giulia Iseppi può spiegare molto meglio di me, ma tra altri elementi c'era uno molto evidente, ed è che la mamma, intanto che vedova, lei era la capofamiglia. Non si poteva negare al capofamiglia, anche se fosse donna, di transitare per qualsiasi ambiente delle proprietà familiari, ovviamente. E poi il fatto di non far entrare alle donne, il che sicuramente non è nemmeno così radicale, fosse ha da fare anche con la situazione che si viveva all'interno di quella bottega, come è stato detto dalle professoresse che mi hanno preceduto. Lì lavoravano 60 maschi di età diverse, forse anche di più, e dunque forse non era neanche la situazione più sicura per una donna giovane che potesse arrivare lì senza un accompagnatore maschio, no? Dunque sono tutte queste problematiche che ad oggi a volte si usano in modo troppo leggero per sminuire il valore del lascito dei secoli passati, no? E dunque non mi allungo di più perché si potrebbe parlare molto di questo, ma volevo come punto di partenza condividere con voi questi due elementi specifici nella base di questo progetto al Museo del Prado. Da una parte che Guido Reni da noi non è un artista così noto come in Italia, e d'altra parte l'attenzione che il mio direttore giustamente ha al giornalismo culturale in generale, e questo elemento che, anche se fosse una percentuale piccola del giornalismo culturale, era molto attivo in un senso polemico nel 2022-2023, cercando di togliere valore al lascito di certi artisti del passato per il loro atteggiamento personale, no? E Guido Reni era una vittima relativamente facile per le peculiarità della sua personalità. Bene, ma noi volevamo mettere l'accento soprattutto su un nucleo di opere di Guido Reni di qualità che sono conservate al Museo del Prado, la maggior parte delle quali arrivate nello stesso secolo di Guido Reni. E come ha detto la professoressa Di Macco, abbiamo in qualche modo cercato di vedere, sempre facendo un ricordo con grande stima ed emozione delle parole di Cesare Gnudi, cosa poteva ancora offrire Guido Reni al nostro secolo. E dunque abbiamo lasciato la paura a queste polemiche, abbiamo lasciato anche la paura a non avere tanti visitatori. Dopo, per fortuna, è stato, possiamo dire, un successo notevole anche in numero di visitatori, ma il direttore ha detto che non si preoccupava se non c'erano le file fuori, voleva comunque fare questa mostra, e così siamo partiti nel mese di marzo 2023 con la mostra che ora velocemente vi accennerò. Non mi fermo a ripetere quanto già è stato illustrato in modo eccellente dalla professoressa Di Macco. Nella parte superiore della diapositiva potete vedere come esiste dagli anni 50 una serie di mostre che quasi creano una tradizione di studio attraverso le mostre attorno alla figura di Guido Reni, anche se è vero che molto spaziate tra di esse. La mostra di Galleria Borghese evocata dalla professoressa Di Macco e la mostra precedente grande
di Guido Reni dell'anno 88, come vedete, hanno 34 anni di distanza, dunque non è che si facciano spessissimo, non è che siano state fatte spessissimo le mostre su Guido Reni, ma sono state sempre prese come un'occasione per ripensare all'artista. E dunque con questi precedenti di mostre reniane, noi abbiamo cercato al Museo del Prado di offrire una possibile risposta a qual è quello che il maestro può ancora cosa può sedurre ancora oggi di Guido Reni. E poi nella parte bassa della slide quello che vedete è semplicemente un ricordo a come il Museo del Prado ha una tradizione anche lunga di organizzazione di mostre attorno all'arte italiana. E dopo di Guido Reni si sono ancora fatte altre. Forse avete vista la mostra veronese che ha organizzata il mio direttore Miguel Falomir. È aperta ieri, anche se non è un artista italiano, ma è legatissimo all'Italia, Anton Raphael Mengs. E già stiamo lavorando per altre mostre in futuro. Io mi permetto di fare anche questo un po' di autopubblicità. Stiamo lavorando anche per una mostra sulla Lombardia spagnola da aprire nel 2027. Bene, e così ci siamo lanciati ad organizzare questo progetto del quale adesso vi racconterò alcune particolarità. Ci siamo organizzati per avere prestiti che da una parte fossero opere importanti dell'artista e d'altra parte magari pitture che non fossero state sposte da recente in contesto di mostre storico-artistiche. Alla fine siamo riusciti a riunire 73 autografi di Guido Reni, ma anche pitture della scuola, opere di bottega, sculture che hanno servito anche a sviluppare un certo discorso all'interno della mostra e in tutto sono state 96 opere esposte provenienti da 50 istituti o privati prestatori. Qui vedete la pianta delle sale dove è stata organizzata. Sono due sale comunicanti che abbiamo al Museo del Prado per fare le mostre di maggiori dimensioni che noi possiamo accogliere. Si tratta di uno spazio in tutto circa i 900 metri quadri. E ovviamente questi 900 metri quadri sono stati organizzati in una serie di sezioni con un'architettura apposita, effimera. L'ingresso sarebbe dalla porta che vedete in basso a sinistra e si ripercorrevano 11 ambienti per uscire dalla parte che vedete, la porta più a destra. Poi subito, come qui ovviamente vi presento la pianta con la proporzionalità giusta rispetto alle opere, un po' risulta una cosa particolarmente, diciamo, di impatto visivo, un quadro molto molto grande, che vedete che sì, l'opera più grande, è una pittura che fortunatamente si era salvata dal fuoco di Notre Dame di Parigi. È una pittura che apparteneva alla Cappella dell'Arte della Seta della città di Bologna e che è finita lì con le campagne di rapina napoleonica e dunque abbiamo avuto questo oggetto sensazionale non solo della qualità ma anche per le dimensioni che potete un po' qui intuire. Bene, e così si partiva con un percorso, come vi dicevo, in 11 ambienti e come già ha segnalato la professoressa Di Macco, non abbiamo voluto fare la solita classica mostra con un'organizzazione solo biografica, cioè non abbiamo voluto raccontare che Guido Reni era un artista geniale che è nato, ha lavorato ed è morto. Volevamo raccontare ovviamente questo perché serve ad avvicinare al pubblico l'artista, ma abbiamo voluto introdurre una serie di sezioni tematiche che aprissero delle finestre, che aprissero magari delle piccole strade all'interno di questo percorso. E dunque in realtà
strettamente biografiche, c'erano solo tre sezioni. La prima e la seconda, che presentavano un po' all'artista, il suo contesto, la città di Bologna, la sua formazione, il viaggio a Roma per un po' estendere le sue conoscenze artistiche, e poi la terza e ultima sezione biografica era proprio l'11ª, quella con la quale si chiudeva, che parlava degli ultimi anni di Guido Reni, di come lui perse il controllo sulla sua addizione al gioco, come la mancanza di soldi le fa lavorare a una velocità e con uno standard di qualità diverso, forse più basso a quello che lui aveva fatto, ma come allo stesso tempo ha una padronanza così grande sul mestiere di pittore che riesce quasi a esprimere tutto il dramma dell'essere umano con una materialità molto contenuta, molto ridotto, molto riassuntiva, possiamo dire. E poi le altre sezioni erano riflessioni, approccio attorno al corpo, già che forse il corpo è al centro dell'arte di Guido Reni. Lui ovviamente è anche un grandissimo pittore di composizioni, lo vedremo ad esempio con la mostra curata dalle nostre care colleghe di Galleria Sabauda con la pala adesso rinvenuta. Lui è anche un grande pittore di composizioni complesse, ma quando si fa una visione panoramica di quello che quest'uomo ha prodotto, si vede che veramente l'oggetto più apprezzato, al quale lui ha fatto approcci più accurati, più preziosi, è la figura del corpo umano, sia maschile sia femminile. E dunque, come molto bene la Di Macco ha riassunto, abbiamo cercato che l'opera di Reni parlasse da sola, e parlando da sola abbiamo creato dei gruppi. Abbiamo creato dei gruppi che avessero da fare con l'anatomia sovrannaturale, che avessero da fare con lo splendore e la gioventù, che avessero da fare anche con la vecchiaia, che avessero da fare col modo di raffigurare il divino attraverso la Vergine, oppure il modo al quale Reni ha fatto un approccio molto pieno di sentimenti ai bambini. Anche i bambini sono stati protagonisti di una delle sezioni. E poi sempre attorno a questa idea di come il corpo è al centro dell'arte di Reni, una sezione che a me particolarmente mi ha dato molta soddisfazione, una che si è chiamata Pelle e Vesti, nella quale abbiamo cercato di riflettere sulle sensazioni visive e anche sulle emozioni che il corpo coperto di seta. Non dimentichiamo che la seta è la grande manufattura, è la grande merce creata a Bologna, quello che dà una buona parte della ricchezza cittadina, come la seta coprendo il corpo, la seta in contatto con la pelle, ha creato delle suggestioni poetiche, sensoriali, straordinarie all'interno dell'arte di Guido Reni. E dunque, così vedete che alla fine 3 sezioni biografiche su 8 sezioni in confronto a 8 sezioni tematiche. La mostra possiamo dire che era nell'insieme molto più tematica che biografica. Bene. Comunque, come vi dicevo, il percorso biografico c'è stato, era necessario per spiegare un po' da dove viene questo personaggio, con chi si prepara, qual era il suo contesto di famiglia, quali sono le problematiche che ha dovuto affrontare prima di affermarsi come artista autonomo, quali sono le dinamiche culturali che in qualche modo lui doveva far parte della sua vita per il fatto di essere un uomo del Seicento. Dunque questo percorso biografico era presente, come vi dico, ma il nucleo principale della mostra sono stati questi insiemi tematici attorno alla bellezza del corpo, e la bellezza è vista da una prospettiva diversa, cioè non solo la bellezza del corpo giovane,
tra i 20 e i 35 anni, perché Guido Reni ha trovato anche bellezza nella vecchiaia. La vecchiaia è anche bella, è una bellezza diversa, è una bellezza che aiuta a esprimere l'esperienza di vita, che aiuta a esprimere l'intensità di essere in questo mondo. E anche i bambini, no? Come dicevo, anche l'approccio pieno di emozione che Reni ha fatto ai bambini. Bene, questi sono un po' i punti principali della mostra, ma dopo c'erano stati altri due punti che abbiamo voluto sottolineare perché ci sembrava che da una parte non era stato abbastanza raccontato nella storiografia e nelle mostre precedenti e d'altra parte il secondo al quale mi riferirò di questi punti diciamo un po' più piccoli, questi punti un po' argomentativi all'interno della mostra un po' più piccoli, l'altro ha da fare con la Spagna. Ma il primo di questi punti complementari sarebbe il dialogo con la scultura. Già la professoressa Di Macco un po' ha fatto menzione della ricchezza del momento creativo in ambito scultura che accompagna la vita di Guido Reni. Ma noi abbiamo voluto da una parte sottolineare come lui ha avuto una formazione nello studio dell'arte antica molto importante, come lui è stato anche in modo breve, ma è stato scultore, come lui ha scolpito, ha modellato e poi come era attento alle novità di grandi creatori del suo tempo, come ad esempio poteva essere il caso di Alessandro Algardi. E ancora di più, come i quadri di Guido Reni sono stati presi come punto di partenza per alcuni scultori che appartenevano a una generazione successiva ed è il caso ad esempio di Domenico Guidi, del quale qui vediamo una Vergine Annunziata che sembra prendere i giochi di panni delle pitture di Guido Reni. Dunque c'è tutto un arricchirsi di esperienze reciproche tra la scultura, la pittura di Reni e gli artisti delle generazioni successive. E poi l'altro punto che volevamo avere presente, e questo per forza, essendo noi un'istituzione spagnola, lo dovevamo considerare, è il collezionismo e l'influsso di Reni in Spagna nel suo secolo, perché questo al contrario di altri territori dell'Europa dove non ha successo per niente, ma in Spagna sì ha successo. È un artista che ha avuto un influsso, è stato collezionato dai reali, dall'alta gerarchia della Chiesa, dalla nobiltà, soprattutto quella nobiltà più legata all'Italia, e ha avuto anche un influsso su alcuni artisti che tutti conoscete, come ad esempio Murillo. Questa Immacolata Concezione, che già abbiamo vista nella presentazione della professoressa Di Macco, adesso è al Metropolitan, è stata lì fino all'invasione napoleonica della Spagna, ma prima era un dipinto che si vedeva nel Duomo di Siviglia. E lì a Siviglia, tra tante altre migliaia di persone, l'ha visto nel 600 Murillo. E dunque Murillo ha preso sicuramente un certo influsso delle idee anche luminiche dell'arte di Reni attraverso questa Immacolata Concezione e ha integrato questo apprendistato nel suo sviluppo personale. Dunque abbiamo cercato anche di raccontare questa dimensione. Bene, vorrei adesso che già vi ho presentato un po' il progetto, soddisfare quello che mi è stato chiesto dagli organizzatori ed è parlare anche un po' di risultati. Che risultati abbiamo avuto dal punto di vista scientifico organizzando e avendo aperta al pubblico questa mostra. Abbiamo ad esempio presentato due opere che o
non si conoscevano o non erano rintracciabili del maestro. Due opere molto importanti. Il professore Mauro Natale, che lavora in Svizzera, ma credo sia anche una persona nota qui in ambito piemontese, il professore Natale mi ha parlato della esistenza in un chalet della città di Zurigo di una pittura straordinaria di Reni menzionata nelle fonti che si credeva persa. Questo dipinto con Bacco e Arianna. E il proprietario, per fortuna, ha colto bene la richiesta del Museo del Prado e l'abbiamo potuto esporre. È un dipinto che viene dalle collezioni senatorie della famiglia Zambeccari a Bologna e che non si vedeva in contesto di mostra, non era mai stato visto, no? Dunque si era solo visto in dimore private ed era da molto che non c'era nessuna notizia di questo quadro. È un dipinto interessante perché Guido Reni il nudo femminile non lo affronta integro praticamente mai, e questo sappiamo che non lo facevano nemmeno la maggior parte degli altri artisti della città di Bologna. Sappiamo che Bologna è una città dello Stato della Chiesa in questo contesto, è una città dove la Controriforma ha un'impronta molto forte, e c'è la figura carismatica del cardinale Paleotti che chiede moderazione nelle creazioni artistiche dopo il Concilio di Trento, ma abbiamo anche una testimonianza molto interessante di Reni a proposito di come lui a volte, come in questo caso, dipinge dei nudi. C'è un autore non molto letto oggi, in realtà, cioè un autore che forse può solo interessare alle persone che studiano il passato culturale, che si chiama Girolamo Rossignoli, e questo Girolamo Rossignoli è un censore della fine del Seicento, è una persona che ha scritto su come si dovevano censurare le opere d'arte che non erano allineate col pensiero cattolico, no? E questo Rossignoli riporta un passaggio molto interessante nel quale le chiedono a Guido Reni se lui non si sentiva in colpa di dipingere nudi che potessero far prendere a chi li visionava la strada del peccato, no? E allora è molto interessante quello che ha risposto Reni. Ha detto: no, i miei dipinti non possono per niente fare quell'effetto perché io ci tengo a che non facciano quell'effetto. Dunque è molto interessante il punto nel quale lui si posiziona, no? Lui ha dipinto il nudo maschile e femminile, ma non aveva l'intenzionalità di condurre verso il peccato, ecco, sempre questo visto dalla mentalità coeva, no? E dunque questo è un dipinto che ci ha consentito di riflettere in questo senso. E poi in un luogo meraviglioso della città di Salamanca, nella Castiglia, nel convento delle suore agostiniane chiamate di Monterrey, c'è un altare spettacolare. È un peccato che la direttrice dei musei reali ha dovuto andarsene perché è stata oggetto della sua tesi di dottorato. Paola D'Agostino ha studiato lo scultore napoletano Cosimo Fanzago come oggetto della sua tesi di dottorato, e questo è appunto un altare che nella parte di scultura è stato eseguito a Napoli da Cosimo Fanzago, poi trasportato per mare e per fiume alla città di Salamanca e lì installato in questa chiesa delle suore agostiniane. E la pittura che serve a questo altare, i 6 quadri che ci sono anche stati inviati dall'Italia. È una committenza di altissimo livello fatta possibile grazie a un personaggio che all'epoca era viceré di Napoli, questo Sesto Conte di Monterrey. E dunque nella parte bassa laterale sinistra dell'altare c'è un San Giovanni che è stato tradizionalmente dato a un allievo di Guido Reni, a Simone Cantarini, ma c'era da parte nostra l'idea che questo potesse essere veramente Guido Reni e non un allievo, nemmeno un allievo così bravo come Cantarini. Siamo andati a parlare con le suore, abbiamo avuto il loro permesso per portare il dipinto alla mostra, l'abbiamo restaurato, l'abbiamo studiato
e veramente si è potuto confermare che sia uno stupendo dipinto di Guido Reni che era nella distanza dell'altare e anche nello sporco che lo copriva stato considerato Simone Cantarini. Qui vi faccio vedere la riflettografia che ci ha aiutato a capire che veramente è la tecnica esecutiva di Reni, che molto, molto bene ha illustrato Michela Di Macco, no? È una tecnica dove a volte si vedono delle righe parallele che servono a modellare il mento, che servono a modellare il collo e dunque abbiamo trovato senza dubbio quella esecuzione tipicamente reniana nelle mani, nel viso, nel petto, nel collo. Ecco, e poi questo è già stato lungamente illustrato dalla professoressa Morselli, ma al momento, nel 2023, ancora esistevano solo due versioni di Atalanta e di Pomene. Erano state presentate qui in Italia, in Spagna insieme non erano state mai presentate e con gli amici di Capodimonte abbiamo accordato di farli vedere al pubblico accompagnate da due sculture classiche come già avete anche visto con la presentazione della professoressa. E dopo il fiorire di copie, non sono copie, non dobbiamo dire copie perché non lo sono repliche o ripetizioni autografe se vogliamo, no? Ma adesso ne abbiamo al momento 4 e può darsi che ancora ci sia alcun'altra. È vero, e dopo domani avremo delle colleghe restauratrici che potranno parlare di questo con molta più competenza di me. È vero che lo stato conservativo delle versioni Prado e Capodimonte è diverso e purtroppo nella versione Prado è stato usato un tipo di azzurro, l'azzurro smaltino, che nel 600 non sapevano ancora o non erano del tutto sicuri che invecchiava molto male. Questo azzurro smaltino, dopo 80 anni più o meno, comincia ad oscurire e non solo comincia questo, non comincia solo a oscurire, ma anche possiamo dire che sciupa un po' degli altri colori attorno, no? Dunque la versione del Museo del Prado era molto più luminosa di quanto oggi possiamo capire e poi le nuvole erano nuvole un po' di cotone, hanno preso anche quelle velature del bianco che li faceva molto molto più, non so se belle sì, ma almeno molto, molto diverse. Vedete che l'invecchiamento del dipinto di Capodimonte è leggermente diverso, ha ancora più tratti di quel cielo azzurro rispetto alla versione del Museo del Prado. È stato già ricordato dalla Morselli come, avendo ancora in realtà la mostra del Prado aperta, ci ha scritto molto timida all'inizio la direttrice del piccolo museo di Liburne, che è una cittadina che si trova in Francia non lontana da Bordeaux, e la direttrice ancora molto timida ci ha scritto dicendo ma ho visto che a Madrid avete esposto questo quadro, io ne ho uno praticamente identico nei depositi coperto di carta giapponese, perché per motivi di conservazione l'avevano tutto quanto coperto di questa carta giapponese un po' semitrasparente e poi la Morselli, Corentin Dury, curatore di Orléans, e io stesso siamo andati a Liburne e veramente abbiamo capito che, malgrado lo stato conservativo, era un dipinto molto interessante e legato anche alla città di Milano. Al momento delle 4 versioni che sono state presentate dalla Morselli, 3 sono state sicuramente legate alla città di Milano. Poi un'altra, la quarta, sembra che è legata a Napoli, no? Ma sembra che in un certo momento a Milano c'erano 3 versioni di Ipomene ed Atalanta di Guido Reni. Bene, abbiamo guadagnato un po' di informazione, qualche opera nuova, ma abbiamo anche perso perché al Prado abbiamo dalla nostra fondazione un San Giacomo Maggiore, che è questo che vedete alla vostra destra. Io ho voluto nella mostra sporre più volte versioni della stessa composizione, perché mi sembrava che a scopo didattico e anche a scopo di godimento dell'amatore dell'arte, del curioso dell'arte,
poteva essere molto utile. E dunque, quando abbiamo accostato questo San Giacomo Maggiore nostro, quello a destra, con altro San Giacomo Maggiore che non si vede spesso perché è nel museo di Houston, negli Stati Uniti, quando li abbiamo accostati abbiamo visto che la differenza era enorme tra uno e l'altro, non solo di esecuzione, ma anche di concetto, no? E alla fine siamo riusciti a ricostruire la storia. Quello buono, quello veramente Reni, è la versione di Houston. Questa versione di Houston in passato era nella Certosa di Siviglia, perché un nobile spagnolo, il duca d'Alcalá, ha commissionato il dipinto in Italia e dopo lo ha regalato a questa Certosa di Siviglia perché lì era dove erano seppelliti i suoi antenati. E lì è rimasto fino all'invasione napoleonica. E dunque quello che abbiamo al Museo del Prado in realtà sarebbe una buona copia di un pittore siciliano non cattivo che ha prodotto questa versione che, se vedete, non è un calco, non è una copia esatta, è piuttosto una sorta di zoom sulla figura di San Giacomo. Ha fatto un approccio un visivo un po' al busto del santo, no? Non è una copia fatta con un calco, è una copia fatta molto probabilmente ad occhio. Abbiamo avuto anche il Davide del Museo di Orléans. C'erano alcuni dubbi su se era un dipinto originale 100% del maestro, era un dipinto di bottega, e dopo averlo al Prado siamo convinti che sia un dipinto originale. E dopo che, come abbiamo visto con la De Maco, il curatore di Orléans, Corentin Dury, ha fatto una stupenda mostra molto di analisi su come procedeva e come si organizzava la bottega di Guido Reni attorno a questo quadro proprietà del suo museo. Abbiamo avuto più versioni dello stesso soggetto, qui ad esempio la Cleopatra, una nostra e un'altra delle collezioni reali dell'Inghilterra, e dunque questo chi lavora in contesto di museo lo sa, forse le persone che non siete introdotte in questa vita giornaliera non dovete conoscerlo, ma a volte si approfitta il prestito di un'opera per fare degli studi tecnici comparativi. Ovviamente sempre si deve chiedere il permesso al proprietario. Alcuni proprietari sono più aperti, altri no, e questo si possono dare situazioni molto variegate. E comunque il re Carlo III d'Inghilterra ci ha autorizzato a fare studi tecnici su questa Cleopatra di sua proprietà, e così abbiamo potuto fare comparative di pigmenti e anche sovrapporre in semitrasparenza le immagini, no? Abbiamo fatto delle fotografie di altissima risoluzione e abbiamo potuto sovrapporre in un modo molto accurato le due immagini, e qui vedete un po' il risultato, no? Questo conferma che all'interno della bottega di Reni si lavora con calchi, solo che quei calchi vengono a volte leggermente modificati per produrre quadri finali che non fossero esattamente identici ai preesistenti, no? Qui potete vedere con le trasparenze che una delle mani della Cleopatra è identica nelle due versioni, altra invece è stata modificata per creare un dipinto almeno con un elemento sostanzialmente diverso. Abbiamo avuto in prestito un oggetto molto curioso nella sua rarità, ed è quello che è stato considerato un cartone preparatorio per un dipinto di Reni. Sarebbe quello che vedete alla vostra destra. È un cartone preparatorio per la figura di una delle ninfe che acconcia alla dea Venere nel dipinto che vedete a sinistra. Questo supposto cartone per altri studiosi sarebbe un d'après, dunque sarebbe una cosa fatta dopo il dipinto. In qualsiasi caso
sovrapponendo, perché anche qui la proprietaria del cartone ci ha autorizzato, una signora molto gentile di New York, ci ha autorizzato a fare gli studi di questo cartone e anche sovrapponendolo con la pittura risultante, possiamo dire, o la pittura con la quale è in rapporto, la corrispondenza è assoluta in questo caso, dunque è una corrispondenza assoluta. Non si può negare che sia un cartone che sia quasi miracolosamente sopravvissuto. E poi parlando di cartoni, c'è anche una novità ancora da confermare ed è che una studiosa del disegno di Napoli, la professoressa dell'Accademia di Belle Arti, Viviana Farina, ha proposto che una serie di cartoni che abbiamo nelle collezioni del Prado siano opera di Guido Reni. Io vi presento qua uno di questi cartoni perché credo sia un'attribuzione ancora da confermare. Fabiola e Laura, che domani ci parleranno, che sono molto vicine agli affreschi di Reni, avranno sicuramente da dire. Ma ecco, io questo l'ho fatto vedere prima di aprire la mostra a Daniele Benati, a Elisabeth Cropper, a Lorenzo Pericolo. Per loro non era Reni. Invece Viviana Farina offre idee, al mio avviso, interessanti, ma ecco, credo serva ancora un approfondimento per poter stabilire se questo cartone e altri molto simili che abbiamo, sono in realtà una serie, si possono legare o meno all'arte di Guido Reni. Domani avremo occasione di parlare molto di restauri, dunque io oggi non mi dilungo, vi faccio vedere solo un po' del caso di Ipomene ed Atalanta del Museo del Prado, che è stato restaurato, è il nostro dipinto più importante di Reni, dunque doveva stare nelle situazioni migliori in occasione della mostra. E questo dipinto era stato allargato a sinistra e in basso. E questa operazione di allargarlo non era per niente di mano di Reni, era molto probabilmente un intervento fatto a Madrid nel 600, ma non di mano di Reni. Noi adesso raramente leviamo le parti aggiunte delle opere antiche, raramente li leviamo. Quello che cerchiamo di fare è di mascherarle e a volte si può mascherare una parte aggiunta con una cornice un po' più grossa. Ed è quello che abbiamo fatto in questo caso. Vedete a sinistra il dipinto tutto quanto, anche con le parti allargate, e a destra il dipinto con la cornice che abbiamo commissionata, con uno spessore che consente di mascherare le parti non originali, in modo che non li leviamo, ma visivamente offriamo al visitatore solo quello che è originale nel dipinto. Dunque qui vedete sulla fotografia in bianco e nero con righe rosse le parti che sono state aggiunte nel 600 non originali, e poi un'altra cosa importante menzionata già dalle professoresse che mi hanno preceduto, ed è la questione delle cuciture delle tele. Questi quadri di Ipomene ed Atalanta sono quadri molto grandi rispetto allo standard dei telari dell'epoca. Dunque, all'epoca non si poteva ancora produrre una tela così grande per un dipinto di queste dimensioni in un pezzo unico. Dunque, serviva cucire diversi pezzi per poter avere una tela di queste dimensioni. E la versione di Ipomene d'Atalanta del Museo del Prado ha una cosa molto curiosa che, al mio avviso, può aiutare a pensare che sia la prima delle versioni eseguite da Reni, ed è che la cucitura delle due tele passa attraverso una delle zone più sensibili della pittura, cioè il naso e la bocca di Atalanta.
Dunque, un luogo così importante nello sviluppo, possiamo dire, estetico e narrativo della pittura, sono un po' imbrutiti dalla presenza di questa cucitura che crea una sorta di piccolo salto nella superficie del dipinto. È un problema che dopo nelle altre versioni non si ripete. Hanno nelle altre versioni cucito le frangie di tele in modo che la cucitura non passasse da zone sensibili come può essere il naso o la bocca della protagonista. E poi a volte spregiamo le copie, ma le copie hanno una potenzialità straordinaria per lo studio della storia dell'arte in generale, per lo studio del gusto e anche per lo studio della conservazione. Qui vi faccio vedere una piccola copia di Ipomene d'Atalanta che si conserva nei depositi delle gallerie degli Uffizi. Non lo possiamo affermare al 100%, ma è molto probabile che questa copia, fatta con una tecnica che invecchia meglio, cioè è una pittura ad olio su rame, ci offra le chiavi luminiche e i colori originali che le altre versioni, cioè per meglio dire le versioni originali di Guido Reni, non hanno conservato per l'invecchiamento dei pigmenti con i quali sono stati eseguite. Dunque, a volte le copie ci informano o ci possono informare su come sono state opere importanti di grandi maestri che sono arrivati ai nostri giorni con uno stato conservativo non ottimale. Bene, vado già veloce perché credo di aver superato il tempo che mi è stato concesso. Guardate, abbiamo anche un caso molto curioso di questo San Sebastiano del Museo del Prado che abbiamo anche restaurato. Era una pittura presente nel Settecento nell'oratorio della regina spagnola Coeva, che era una parmigiana, era Elisabetta Farnese. E Elisabetta Farnese forse era un po' disturbata dalla sensualità di questa figura e ha fatto che si coprisse parte della figura del santo allargando il panno. Il panno è stato allargato notevolmente. Per fortuna chi ha fatto questo intervento non ha distrutto la pittura originale e dunque abbiamo potuto, non so come si dice in italiano, l'istrumento che usa il chirurgo, ma è questo strumento che usa il chirurgo, il bisturí, a punta di bisturí la restauratrice ha levato questa aggiunta ed è tornato ad essere come prima. E poi già per finire vi faccio vedere un altro quadro della nostra collezione, di nuovo allargato nel 600 di mano non di Reni, che ancora abbiamo coperto con una cornice spessa che consente di vedere solo l'originale, ma in questo caso la cosa più interessante è la ricerca negli inventari. Facendo ricerche negli inventari della Regia Seicentesca di Madrid, che si chiamava Alcázar, facendo le ricerche negli inventari abbiamo visto che questo dipinto era appeso accanto alle meninas e si trovava nell'ufficio del re. Sia las meninas sia questo dipinto erano nell'ufficio del re, dunque è molto probabile che lo stesso sovrano, forse con un consiglio di Velázquez, aveva accostato entrambe le pitture, no? E così si crea una sorta di collegamento, non solo estetico, ma anche forse un po' simbolico, tra la principessina de las meninas, che era la figlia del re, e questa ragazza un po' più grande, no? Ma con quella ancora innocenza, no? della gioventù, guardando verso las meninas. Abbiamo prodotto un catalogo, come di solito si fa, e abbiamo anche avuto un convegno con tanti interventi che è in corso di stampa. Lo stampiamo con il giornale accademico Ortis Peridum, che è un giornale legato all'Università di Roma 2, dunque è in corso ancora di stampa. E anche se questo non è per niente merito mio, perché siamo una enorme squadra, ma la mostra ha avuto il premio Ars Magazine, che sarebbe la rivista più notevole in lingua spagnola per l'attualità artistica,
nell'anno 2024. Dunque sembra che alla fine quest'uomo bolognese introverso, un po' noioso, ha piaciuto di più ai cittadini del 2023. Vi ringrazio.